Sabato 3 dicembre, nell'oratorio posto dietro la chiesa di Cinto Caomaggiore, il sindaco Renato Querini ha inaugurato la 22esima mostra del libro. Nel suo intervento il primo cittadino ha ringraziato la bibliotecaria del comune, la dottoressa Ornella Boattin, per aver realizzato una mostra molto completa e ricca, non dimenticando i volontari che, con il loro aiuto, hanno permesso la buona riuscita di questo evento. I libri esposti, ha ricordato il sindaco Querini, spaziano nell'ambito di tutti i generi letterari ed incontreranno sicuramente i gusti dei più piccoli e degli adulti. Da sottolineare che sarà possibile acquistare ogni testo con una riduzione del 30%, una percentuale di sconto che, grazie anche al contributo del comune di Cinto Caomaggiore, non si trova neppure nella grande distribuzione. Abbiamo avvicinato la dottoressa Boattin per conoscere nei dettagli questa mostra ed in particolare gli orari di apertura. La mostra, lo ricordo, rimarrà aperta sino all'11 dicembre. In questa edizione abbiamo un panorama di circa 5.000 titoli diversi, un centinaio di case editrici, con una particolare attenzione per le case editrici locali, Ediciclo, Nuova Dimensione e Biblioteca dell'Immagine. È possibile trovare libri per ragazzi, per adulti, le ultime novità librarie per quanto riguarda i romanzi o i saggi, un buon panorama di dizionari e anche di libri per ricerche e consultazioni. La mostra del libro anche quest'anno è riuscita a garantire uno sconto del 30%, nonostante la legge Levi obblighi a uno sconto massimo del 20%, perché il comune di Cinto Caomaggiore ha voluto integrare a favore dell'utenza con un proprio contributo il prezzo di favore da fare agli utenti finali, che quindi potranno acquistare i libri col 30% di sconto. Visto che siamo a dicembre, fra poco ci sono anche le festività natalizie, è una buona occasione anche per le persone, se vogliono fare un'idea regalo, approfittare anche di uno sconto del 30%. Assolutamente d'accordo. Un'altra cosa, chi volesse ordinare dei libri che non trova in mostra lo può fare fino all'ultimo momento. Noi inviamo i magazzini che ci supportano tutti i desiderata degli utenti e il magazzino ha già fatto 5 rifornimenti per l'allestimento della mostra l'ultimo mezz'ora fa e continuerà a portare il materiale che viene richiesto praticamente fino a sabato della prossima settimana. Quindi chi non trovasse un libro lo può segnalare nel registro dei desiderata che trova presso il banco vendite. La vastità della vetrina allestita qui a Cinto Caomaggiore, che è possibile visitare durante il fine settimana, quindi i sabati, le domeniche e l'8 dicembre che è giovedì, dalle 9:30 alle 12:30 e dalle 15 alle 21:30. Durante i giorni feriali, la mattina dalle 8:30 alle 12:30 o in orari diversi per le scolaresche che intendessero farvi visita, e il pomeriggio dalle 15 alle 18:30. Quindi c'è un'ampia apertura concentrata in un periodo di circa 10 giorni. Per chi magari non conoscesse bene Cinto Caomaggiore, spieghiamo che si trova questo locale dietro la chiesa e c'è anche un parcheggio qui vicino dove poter mettere la macchina. Certo. Con tranquillità. Ci sono 2 ampi parcheggi, uno proprio qui accanto alla chiesa, il parcheggio di via Castello, che è stato inaugurato un paio di anni fa, e uno dietro il municipio, vicino al supermercato Despar di Cinto Caomaggiore. Quindi abbiamo un'ampia possibilità di parcheggio, un'ampia apertura, un'ampia vetrina. La mostra di Cinto Caomaggiore viene gestita da consiglieri di maggioranza e di minoranza che insieme si trovano a collaborare per la manifestazione. Ringraziamo anche tutti quegli amministratori che
hanno preso delle iniziative personali per diffondere, creando anche un evento su Facebook per diffondere questa manifestazione presso un pubblico che si auspica sempre più ampio. Quest'anno abbiamo cercato di risparmiare proprio per investire sullo sconto dei libri, sul materiale pubblicitario cartaceo, affidandoci più ai metodi, diciamo, informatici, e questo speriamo sia stato favorevole all'utente, che può comunque continuare a contare su un ampio sconto per poter effettuare i propri acquisti.